Forza, forza, forza. Coraggio. Ma perché se non c'era un ritorno all'altra? No, non è possibile, non è possibile. È umanamente impossibile questa cosa. Mga Pilipino na. Siete Pilipino. Ale, andiamo, Ale, dai, dai. Ale ragazzi, Ale ragazze. Forza, forza, forza. Radio Blu, la radio ufficiale di carica, di dare energia. Questa è la musica. Questa è la musica. Ang mga Pilipino. Takbo na. Nasaan sila misis? Ale, Ale forza, Ale ragazzi. Andiamo, Ale, dai, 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 dai. Malay na ako. Ako pa rin kayo. Ale, anche gli amici della Polisportiva Corradini, passaggio anche per loro. Ale. Ma quanti siete? Ma sono tutti che le partenze insomma, perché... Mga Pilipino. Mga Pilipino. Yun o! Yun o! Ayun o! Woohoo! Ayun o! Para Joel! Ragazzi! Yan, nakita nyo na lang? Wala pa? Yung sa misis na dun eh. Tutukan mo lang. Yun o. Nakita mo na? Ang mga Pilipino. Teka lang isa pa. Dami nila o dahil. Ayan o! Uy! Ayan o! Okay na. Sul grandino più alto del podio, Parma, fammi sentire un grande applauso. Eccola qui che entra in cittadella e andiamo a spingere fino alla fine. Vai! Un po' più voce, purtroppo faccio fatica a sentirmi finish line. Ovviamente lo scacchiere per quanto concerne la gara femminile, solo la più veloce al traguardo, cronometro che dice che siamo a 37 minuti, ma vedo in lontananza la seconda donna che sta per entrare in cittadella. Ci siamo pronti per il secondo gradino del podio, fase 10K femminile. Pala! 37-39 e siamo in terza posizione. Il cronometraggio ufficioso dice che Francesco. Malapit na sila guys. Ito kasi ano to eh, kompetitiba. Antayin natin sila na hindi kompetitiba sila misis. So ayan guys. Lapit-lapit na. Ito yung ano finish line nila. So antayin na lang natin sila.
Allegretto. Mga Pilipino na guys. Marathon. Ratay sila na lahat. Qui si è isolato. Ale, ben arrivato. Allora, ricordiamo. Dai. Forza, Ale Luca. Francesco, ciao Michele. Bravi! Ale ragazze. Bravi! Anche Federico. Lorenzo al traguardo. Dai che fatta, Bravi! C'è un restringimento di carreggiata qua. Yan na po mga Pilipino. Bravo Yan na. Luca. Rico! Vecchio! Sir! Eh! Grabe! Dai che buono. Mga Pilipino yun. Bravi, bravi! Ale ragazzi. Yan mga nakarating na yung ibang mga Pilipino. Sila Macy's malapit na. Una spedizione antica invece è ancora a Gavice al mare, quindi Bravi! bisogna ancora scegliere come vestirsi in questo periodo. Ito guys, 10 kilometers to kasama. Magalo na daw ang ang competitive tsaka hindi competitive. Bravo Stefano. Antayin na lang natin sila Macy's. Kaya malapit na sila. Dai, andiamo. Malapit na. Ale Luca. Vai Alberto. Ciao Marina, ben arrivata. Noi dall'estero che applaudiamo! Bravi Chinchoy. Fatta. Bravo Stefano. Bravo, vai Marco. Bravi! Bravi! Forza, Malapit na sila C'è Macy's. un restringimento qua ragazzi. Bravi! Ayan o. Mga Pilipino. Congrats. Ayan, mga Pilipino. Ale Miglia. Ang kababayan natin. Bye Paula. Ayan po. Marami pong kasali dito mga Pilipino, mga kababayan natin. Nakakatuwang tignan. Di ba? Di man sila nagpa-baskets, ibang sports run naman sila. Marathon. Isang napakagandang sports sa mga babae at lalaki. Di ba? Exercise. At sa mga adult. Yan o. Bravi! Yun o! Oh, yun, si! Mga Pilipino yun guys. At taga dito yun sa Bravi! ayan o. Ayan na, mga Pilipino na o. Bravi! Yan. Malapit na. Bravi! Brabe. Ayan o. Bravi! Idol! Si Richie o. Bravi! Agad? Are! Ayos! Malayo pa sila misis na. Bravi! Idol! O dyan! Kamusta pare? Ano? Ayan o! Bravi! Mga Pilipino! Ayos! Ang Pilipino. Naganda mga guys oh. Halo-halo yan oh. Grabe. Ito napagod na si ate. Pero nakaya niya. Diba? Pare Ben! Ayan sa mga Pilipino. Abi! Ultimi 1 metri anche per lui. Idol! Il primo atleta della 24, Pagod. gentilmente se può tornare in finish line, grazie. Ayan, Pilipino din yan oh. I nostri atleti vincono. Sì, questo è Mga ganyan na ako. Hindi kita nakuwanan. 1 hour ako. 1 hour, 1 minute. Non lo so. Sto aspettando qua, non lo vedo niente. Nag-iisa ako dyan, nag-iisa ako. Come stai? Seconda te che lo so io, l'ho già fatto così. Ora che c'è ora! Ano isang oras ako magkakaganyan? Bravo! Bravissimi! Kung
mo, ganyan ginaganyan ko, sobrang haba pagka ano, mapuputol-putol ang haba. Yan o. Allora, Di ba yan? siamo in attesa della premiazione della FIBA. I-edit ko lahat yun, papasa ko muna sa akin. Kuha na lahat. Stop. Ayan na mga magmamais. Ayan na. Ayan na magmamais. Kuya. Sino to? Sino to? Crystal! Woohoo! Pilipina din oh. Oh ito guys, Pilipina rin yun oh. Ganyan. Kuha na natin. Ayan o. Mga Pilipina rin yan o. Ano? Ano na kuya? Goods! Ayos! Ayos na, ayos na. Ayos! Ayos! E poi abbiamo la e greci, ci Di ba? siete? Zomboli greci, ci siete? Lahat dito pwede. Pare! Ganarico! Go, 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 go! Eccoli qua. Ayos! Teka na. In questa giornata